No Nessun rutto Aspetta Ora si sente, ora lo sentiamo No perché dovrebbe esserci un rutto registrato nella casa Perché non so se lo sapete Ma io non rutto mai Però due volte all'anno mi scappa questo rutto spontaneo Ma piccolo e insulso stupido E' uscito mentre stava registrando Michele Guarda casa Tanto sempre in situazioni così Vabbè Può solo migliorare la registrazione Può solo migliorare